Amore, Kiko, Kiko, Gerry, Gerry fallo scendere amore, fallo camminare, fallo andare sull'altro poltrono, fallo camminare, che bravo Gerry, ma com'è bravo, mamma che meraviglia, che meraviglia, bravo amore, Kiko, Gerry, Gerry, amore, sei un tesoro, sei un tesoro amore, vieni, vieni, attenzione, amore, mettilo di fronte amore, Kiko, Amore, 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 vieni, io non so quanti secondi, Kiko, amore, amore, sei bellissimo amore, sei bellissimo Gerry, amore, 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 am Grazie.